mentre io sono qua libero a missi e ora sta giocando piccolina divina missi più piccolina di divina di sacra e di spirit pensate quanto è piccola guarda quanto è piccolina missi stanno facendo gli acquati lei si sottomette si butta giù come dire fai di me quello che vuoi qui sotto abbiamo bijou glamour qui dentro chi c'è? nessuno e qua è spirit spirit qua c'è giovanotto chris la mamma mangia qua c'abbiamo chic chic di soffia giovanotto nerino dove se n'è andato vip vip era qua dove si è messo? ora però la devo chiudere la piccolina è andato la vip perché devo andare di là a fare tutti gli altri non vedo la tassichina la tassichina dov'è? la tassichina di fashion niente non la vedo vabbè ora chiudo la piccolina e me ne vado guarda le chimonelli si sente meglio piccolina